Attaccata alle mie braccia, come una vite, le foglie dichiararono la fine dell'autunno, dolce giacinto blu attorcigliato sulla mia anima. La voce di un uccello è il cuore della casa dove i miei desideri profondi migrarono e i miei baci felici caddero come braci. La memoria è luce intensa, fumo è uno stagno calmo, ai miei occhi bruciavano i crepuscoli.